Impari adesso i numeri ordinali in italiano di 1 a 100. Ripeti questo audio quante volte necessario, finché memorizzi tutti i numeri. Settimo, settimo, ottavo, ottavo, nono, nono, decimo, undicesimo, undicesimo, dodicesimo, dodicesimo, tredicesimo, tredicesimo, quattordicesimo, quindicesimo, quindicesimo, sedicesimo, sedicesimo, diciassettesimo, diciottesimo, diciottesimo, diciannovesimo, diciannovesimo, ventesimo, ventesimo, ventunesimo, ventunesimo, ventiduesimo, ventiduesimo, ventitreesimo, ventitreesimo, ventiquattresimo, ventiquattresimo, venticinquesimo, venticinquesimo, ventiseiesimo, ventisettesimo, ventisettesimo, ventottesimo, ventottesimo, ventinovesimo, ventinovesimo, trentesimo, trentunesimo, trentunesimo, trentaduesimo, trentaduesimo, trentatreesimo, trentatreesimo, trentaquattresimo, trentaquattresimo, trentacinquesimo, trentacinquesimo, trentaseiesimo, trentasettesimo, trentasettesimo, Trentottesimo, Trentottesimo, Trentanovesimo, Trentanovesimo, Quarantesimo, Quarantesimo, Quarantunesimo, Quarantunesimo, Quarantaduesimo, Quarantaduesimo, Quarantatreesimo, Quarantaquattresimo, Quarantaquattresimo, Quarantacinquesimo, Quarantacinquesimo, Quarantaseiesimo, Quarantasettesimo, Quarantasettesimo, Quarantottesimo, Quarantottesimo, Quarantanovesimo, Quarantanovesimo, Quarantunesimo, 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 cinquantaseiesimo, cinquantasettesimo, cinquantotesimo, cinquantotesimo, cinquantanovesimo, cinquantanovesimo, sessantesimo, sessantesimo, sessantunesimo, sessantunesimo, sessantaduesimo, sessantaduesimo, sessantatreesimo, sessantatreesimo, sessantaquattresimo, sessantacinquesimo, sessantaseiesimo, sessantasettesimo, sessantasettesimo, sessantotesimo, sessantotesimo, sessantanovesimo, Settantesimo Settantunesimo Settantunesimo Settantaduesimo Settantacinquesimo 70 tresimo, 70 quattresimo, 70 quattresimo, 70 cinquesimo, 70 cinquesimo, 70 seiesimo, 70 seiesimo, 70 settesimo, 70 settesimo, 78 settantottesimo, 79 settantanovesimo, 80 settantanovesimo, 81 settantanovesimo, 82 settantanovesimo, 83 settantanovesimo, Quattresimo, ottantaquattresimo, ottantacinquesimo, ottantaseiesimo, ottantasettesimo, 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 ottantottesimo, ottantottesimo, ottantanovesimo, ottantanovesimo, novantesimo, novantesimo, novantunesimo, novantunesimo, novantaduesimo, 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 93 94 94 95 96 97 98 98 99 99 99 100 100 100